Forza ho finito Rainbow Friends Vuoi confermare Vuoi confermare Riccardo vero Ricky? Si l'ho visto tutto Rosso esiste davvero Te l'ho detto io No registriamolo Sembra che li abbia sottovalutati E' blu No questo è rosso Le cose stanno per diventare Molto più folli Non è finito il gioco No non ho pubblicato oggi Scusatemi ragazzi Ora pubblico Scusatemi Hai vinto puoi farlo di nuovo Ragazzi il video finisce qui Ciao